Se avete riscontrato dei problemi riguardo alla lingua su God of War Ragnarok, tipo l'avete installato in italiano, ma nel gioco c'è la lingua inglese, tedesco, francese, è possibile modificare la sua lingua nella sua cartella, quindi in questo caso entra direttamente nella cartella di God of War Ragnarok ed eccola qua. Ovviamente questa è la cartella sua, vai direttamente sul file steam-emo, qua sopra possiamo modificare la sua lingua, sia l'interfaccia che il doppiaggio, quindi vai direttamente qua sopra, entri così nel suo documento, language, vai a mettere italian. Una volta fatto, clicca sul file e salvi così il contenuto. Una volta fatto non ti resta che avviare il gioco. Ed eccolo qua. Mentre l'interfaccia è in italiano, se avevi problemi anche a cambiare la lingua, quindi le voci, impostazioni, lingua, ed eccolo qua. Lingua dialoghi, lingua testa, e poi anche cambiare la lingua. Quindi in questo caso il gioco è in italiano, senza nessun problema. Quindi grazie a tutti per questa visione, e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao!